Buongiorno I can racing Paloncini Paloncini Ragazze Io non la mangio Je la mangio Complimenti Ah è mio, grazie Auguri Buon Natale Buon Natale Vedi che ti passa? l'associazione si chiama ridi che ti passa ridi che ti passa era ridi che ti passa zio capito ridi che ti passa ma la porta mia suocera questo qua una santa donna che ha cresciuto i miei figli la porta mia suocera la porta mia suocera la porta mia suocera la porta mia suocera fa caffè domani grazie grazie la cazzo la cazzo la cazzo la cazzo la cazzo la cazzo grazie Grazie a tutti.